Ti voglio bene papà, ci sento fino a qua, ti voglio un bene dell'anima, sono chievo di essere figlio tuo. E anche a te mamma ovviamente, un saluto a Valentina che l'amo. Senti Edoardo, c'è tuo papà Enrico qui che ti vuole salutare, qui in studio. Edo, sei veramente un grande, ti lo giuro, sai che sono troppo contento per te, stai facendo un'isola fantastica, sei insieme a un gruppo di persone splendide e tu ci stai dentro bene e questo è già un grandissimo successo, sei tosto, sei tanta roba.